È dedicato a un altro paese di Bittrofe a Pognano e il paese di Verdello, che io ho generalmente tradotto in Grinella. Questa canzone è ancora il dialetto bergamasco, mi dispiace per i ragazzi di Torino che non capiranno, magari un cazzo, non capisce un cazzo a nessuno. Comunque è il nostro tributo al paese di Verdello. Grazie a tutti! Grazie a tutti!